c'è la televisione per me, è come se mi premiassero, quindi vai, c'era rifai, rifai c'era, sai che puoi anche prendere gol dalla tua parte, bravissimo, bravo, bravo, ancora missa, si cambia, vai Daniel, occhio Daniel è dell'incognita qua, bravo, cambia, vai Guadalupe, se pari cambiamo, figliate gol stai, se figli gol stai, è la regola, e le spiegelo, facili vieni, fra una e sesta, vieni a vivere che non fassesse bene! Gliù! Il nostro corso gratuito è una nuova! Gliù! Gliù! Dai lì, dai lì Grazie! Vamo arrivò! Come è lì? Noi. Comoda? Va bene, va bene, non puoi fare niente, è inutile che ti ha toccato, cosa puoi fare? Leva il guanto e lancia, come il codino delle cose, delle giostre. Eeeh, cambia! Mi faccio morale, quando chiediate il colpo vi faccio fare la bella parata. Questa è difficile, la faccio girare a pelino, è a pelino e torno a dietro. Armando!